Apertura di Catmario in corso? Oh! Eh! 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 È lei! È lui! La smurfata di Stas League! Il re! Il re! Il re! Basta zitta barco dio barco! Mutati! No! È centrato male il gioco! Vorrei arrivare sopra a quei cosi arancioni così da sta un attimo fermo e c'entra meglio il gioco. Non riesco a arrivarci. C'è un problema di fondo all'incirca. Mannaggia la nuvola! Ok. Ok. Posso, posso, posso mettere bene il gioco. Grazie. Allora, comunque io sì, tramite il pischello so che la nuvola fa male. Quindi tocca ringraziare il pischello. Ehi, amico, volevo solo ricordarti che domani sera c'è la festa di Dustin. Ragazzi, ma i comandi di questo gioco sono completamente... Ah, son morto, è vero. Non puoi più sartà sui funghi. C'hai ragione! C'hai ragione, fantasmino con corona! T'ammazza! Non scivola più il... il... Non scivola più il gatto! Adesso va a rilento, ci sta il delay sul salto. Peggio. Quindi, non felici del pesce. Hanno messo che scende il pesce. Questi le vengono sempre a presso e ci stanno grandi lame laceranti. Vabbè, frate... Che gioco proprio per pistoleri. Allora, sappiamo tantissime cose che qui si casca. Quindi noi che facciamo? Facciamo la mossa dell'antico guardiano. Se chiamiamo un pesce nell'ano. Bravo, bravo che ricordi che leveranno il Prime. A breve, sfortunatamente. Quindi sono gli ultimi mesi che ci avete per usare il Prime. Ragazzi, usateli bene. Godo, porco Dio, Godo. E la cosa che mi dà fastidio di sto gioco, più vai avanti, più diventa palese e sta all'inculata. Tipo, mo io, se scendo, ci staranno tutte cose che mi bloccano e so rovinato. Quindi qua io tipo devo sart... Mazza. Wow, che level design incredibile. Guancia, mi metti una betta, grazie. Mi metti, mi metti, finiamo il livello sotto le 30 morti oggi. Giammo, puoi dire al mio fidanzato Alessio che la mamma puttana te si ama? Ma non dovrei dire che la mamma puttana ha già te, Sonia. Allora, dove devo andare? Suppongo... No, sono tutti, porco Dio, con i cazzo di cosi tranne uno! Si opera! Siamo presi una seconda boccia di vino e non l'abbiamo manco aperta. Cioè, l'abbiamo aperta per beve un sorso e poi l'abbiamo... Cioè, non l'abbiamo più bevuto un cazzo. Ma che cos'è? Ma che è il generatore di funghi viola? Ma che sto avven... Allora, sto gioco, sto gioco è un bel dito in culo. Se non è buggato, se è buggato diventa direttamente, porco Dio, Harry Maguire. Allora, qua ce stanno le spine. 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 Senti, frate, io devo arrivare qua. È l'unica. Devo arrivare qui. Se è a botta di ogni sarto Allora Qua ce stanno Qua ce stanno Qua ce stanno Non stanno qua E il padron Ma qua non ce sta niente regà Mo la domanda è Secondo me Amici Sono il re Sono lo psicologo Porco dio Un salto per arrivare dall'altra parte Ma sapete che succede se io faccio un salto Tocco la nuvola E quindi io devo slideare E io ho paura frate che Qua veramente stanno fullati Mo c'ho paura Perché c'ho paura Che ci stanno tutte quelle cose per terra Ok Ok Selvaggio Selvaggino Carino Elegante Sexto Abbaia Sei puntato C'ho la mamma Che è una troia Di Dei me contro te E' uscita una foto Un po' tipo Tipo zozza Dei loro due nel letto Rai Ero tipo Però porco dio Della troia Impestata maledetta Mo se io faccio un salto Mi fermo qua E ci sta la crepa Lo stesso Non ho idea De come fa Perché Non ci stanno altre cose Da colpire Blair porco dio Allora ti spiego Sono con mio cognato E siamo malati Prima sto coglione Si era Ma che ormai hai capito Che cazzo c'è da capire O che parto da qui Devo fare Parto lo stesso Parto lo stesso Però non devo cascare È palese che io non debba cascare qui Vuoi scaricare Ricalcine Impact? Usa il mio codice Parto lo stesso MESO Ah sì Scusatesi Ma lo devo fare Ma Senti ma in realtà Sai cosa? Io posso Obbitare il pesce Aleman fammi uno spammetto di Amazon Prime L legge sei un pilota Guancialo due numeri cinque ti devono aprire come una serratura Porco dio Aleman fammi uno spammetto di Amazon Prime L legge sei un pilota Guancialo due numeri cinque ti devono aprire come una serratura Porco dio Taglia la barba Sessantanove Giammo devi saltare oltre il palo Oda Angelo questa sera cercherà online Oggi sarà un'alto di sera e le subumani già si stanno preparando per i soldi profondi Spiedini anime Stanno ovunque zi C'è stanno i buchi I buchi trappola C'è sta uomo corona C'è sta pesce C'è sta nuvola nascosta C'è sta Ma vaffanculo porco dio Ma che cazzo sto a vedere Ormai zi è diventato il gioco Non c'è sto Sto sull'altro quadretto Basta che si manda nelle pubblicità guanciale Era fatto Perché Zaro non deve morire È l'unica Mi seguo Mi seguo Ho subumato No fungo viola no Oddio fungo viola Mosvedere da lui No vabbè ragazzi Mi sta venendo un cancro Rosso quanto una capanna indiana Porco dio zi Qui c'è sta un blocco invisibile O esce un pesce Il check point Mi serve Il check point Ne ho bisogno No c'è uomo rosso C'ho la mamma che è una troia C'ho la mamma che è una turbo troia Me l'ha preso il check point Da vè Già no Lo sai che puoi cuocere il toast sa lampadina? Mo' io scendo E non posso più salì Ma no invece C'è C'è Non ti vado a dire Che so forse tra i migliori giocatori di sempre Di giochi del... C'è guarda C'è metti... Oh Cucciolo Mettimi dove cazzo ti pare i pesci C'è la mamma che è una troia di merda Porco dio Veramente hanno avuto il coraggio di mettere un altro pesce? Veramente hanno messo un altro pesce che passa adesso? Non ce voglio credere E olè E olè Questo è veramente fastidioso Cioè mentre gli altri avevano un level design Che per quanto fastidioso Era quasi comprensibile a un certo Perché c'è l'acqua? Perché c'è l'acqua? Allora Siamo a 100 Aspetta vediamo un attimo Siamo a Oh 109 Mi fai una bet? Lo finiamo entro 200 morti Hoppela Che cosa Ma che Ma non si Che cosa Non c'ha Non c'ha senso sta roba frate E' piuttosto strana Uh Perché devi salire su quel coso Mentre Mentre passa un pesce Aspetta ma io torno indietro Ma che cazzo me lo fa fare Porco Dio Ma chi vese in cula? Io torno indietro e arriva davanti Oh no Puligine di Strago Porco Dio Quindi non mi voglio rovinare Voglio andare Non avrei manco mai detto Voglio andare su Il gioco più difficile del mondo Quello con i cubetti quadrati Con la pallina Peggio Molto peggio di Cat Mario Però almeno ha un senso Tu che Porco Dio Tu devi salire qua E devi slide Allora Proviamo a salire Perfetto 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 Grazie.